ciao a tutti ragazzi siamo Emi e Wizzle allora vi portiamo oggi il primo video sulla pagina youtube che si chiama indovina il labiale in cosa consiste? praticamente in qualche domanda scritta nel momento e bisogna indovinarla attraverso un paio di cuffie con musica a palla vedrete la dimostrazione facciamo un esempio una cosa quando parli muovi era una prova per sentire se comunque sei un coglione o no non sei un coglione non sento un cazzo ok ok perfetto ragazzi praticamente non siete un cazzo questo è vero perché spaccano mettono di mettere le cuffie ragazzi siamo pronti allora massimo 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 adesso tu ti giri non devo guardare cioè non devi vedere quello che scrivo e praticamente raga mi serve una frase non so cosa scrivere ce l'ho ce l'ho ragazzi lo so scrivo benissimo finchè la barca va lasciala andare bom vai da zero e cominciamo da zero ok fin che fin che fighe no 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 fin che ci sei cazzo fin che fin che fin che la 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 quindi ok fin che la barca banca non la banca no magari no barca fin che la bar la banda non la barca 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 fin che la barca va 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 ah non so fin che la barca va lasciala andare si è peccato stronzo figa ora sta a me il primo livello è facile io ovvio ok io cosa scrivo non tutte le ciambelle crescono con il buco hai lo vedi ok ti puzza il culo si è ok non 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 applicati tonno domani non loro non noi non con se cazzo non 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 tutte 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 bravo non tutte le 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 ciambelle cappelle ciambelle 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 ciambe Non tutte le ciambelle Mentono No Riescono No Crescono Crescono Grow up Crescono Escono No Crescono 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 Ci siamo Le ciambelle crescono Con Noi Domani Con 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 O N Non tutte le ciambelle crescono Con Con Non tutte le ciambelle Di qua Ci siamo Con Il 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 Buco Bruco Buco Non tutte le ciambelle crescono Con il Buco A Se vuco Se vuco Bravo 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 Che cazzo Iscrivo Questo Fì Ce la fai Sei connesso Le Ok Perfetto Musica Massimo Alle Ad DS Alle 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 Vai Sei Sei Non Ti dico I gesti Come Sei Sei Alle Sei Vai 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 Questo D Di Ti Di C Cazzo Cazzo Lo capito Di Di Alle Sei Di C'è Mattina Mattina Matita Ci sei quasi Mattina Mattina Veloce Qua mi sembra luce Mi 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 Svegliai Svegliai Questa non la beccherai mai Svegliai Ce l'hai No Svegliai È giusto ce l'hai? No No Svegliai Svegliai Tremai Non tremai Svegliai Ci fai Ci fai Ci fai bene Svegliai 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 Sto collegando la frase Quindi Quindi Ripeti Da capo Mi svegliai Mi svegliai Più Più Tu No Tu Più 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 Grosso Grosso Rosso No Grosso Sesso Come me Grosso Grosso Come me proprio Grosso Tosto Grosso Ma devo farmi affacciare così No Vai Alle 6 di mattina Mi svegliai Più Grosso Aaaaaaah Aaaaaah Aaaaaah Sasso No Scherzo Alle 6 di mattina Mi svegliai Più Grosso Più Grosso C'è c'è Più Grosso Di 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 L'hai detto prima Creti Di Alle 6 di mattina Mi svegliai Più Grosso C Di T Di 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 Prima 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 Beh Figa Sì Finito Alle 6 di mattina Mi svegliai Più Grosso Prima Eh C'è c'è Questa è stata abbastanza veloce È arrivato fino a metà Abbastanza veloce Poi Fatto fatica Su grosso Bella questa Mi piace Vamonos Mi affaccia Difficilissima Giulia Ho notato Che nonostante Mi alleni Wisse È più grosso Di me È lunga È lunga È lunga Un filo Sì Domani Sì Ho Io Sì No Io Ho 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 Notato Pensato No Notato Urtato Urtato No Ti urto la faccia Appena ti Notato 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 Usato Come Ho votato Figa Quello stai dicendo Hai rotto i coglioni Figa No Notato Notato Ho Notato Votato No Notato No Cos'è la seconda Votato Notato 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 Che Anche Togli Anche Metti solo che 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 Te Che Che Ho notato Che Ho notato Come la becca questa Nonostante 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 Stante Nonostante Stato Stante Nonostato Nonostato Che Stato Nonostante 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 O Stante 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 Bravo Nonostante Nonostante Bravo Esebikalewe Mi Me Mi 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 Allora, per l'ostante, mi? Oh, alleni. Allegria. Alleni. Anneghi, anneghi. Ni. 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 Dattimo il ricordo. Alleni. Ne. Ni. Ni. Bravo. Alleni. Alleni. Anche ni. Alleni. Anna. Cazzo, te lo fai tutti i giorni. Alleni. Nonostante che... No, nonostante mi, anni. Ni. Ni. Occo due. Ni. Alleni. Oh. Alleni. Ok. Notate che nonostante ti alleni, mi alleni. Wissem. Wissem. Ah. Questa è la meccata. Figa. Il tuo nome ha più il tuo nome in bocca che il nome che è figa. Eh. A. Eh. Anche. E. E. P. Più, più, più. P. U. Più. Ho notato che nonostante le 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 Astardo Astardo Non lo stai Bene ragazzi il video è finito qua Per oggi Tanti commenti Sono curioso di sapere com'è Stato per voi vedere il nostro Primo video Praticamente Forza e coraggio Vi ovvia sempre Ragazzi ciao